Il pollo alla cacciatora, mamma mia, quanto è buono! Noi useremo cosce e sovracosce di pollo. La pelle, come preferite, potete toglierla o lasciarla. Noi la lasciamo. Tritiamo carota, cipolla e sedano. In una padella versiamo l'olio extravergine. Accendiamo il fornello e facciamo scaldare. Posizioniamo 1 kg di cosce e sovracosce di pollo. Facciamo rosolare girando sui lati. Si comincia a sentire il profumo del pollo. Il pollo è ben rosolato. Aggiungiamo il sale, il pepe, l'aglio, il trito di cipolla, carota e sedano. Aromatizziamo ulteriormente con rosmarino, alloro, salvia. Il peperoncino, se piace, a noi piace in questo piatto. Le olive denocciolate. Mescoliamo leggermente. Alziamo la fiamma. Versiamo mezzo bicchiere di vino rosso. Se preferite, potete usare anche il vino bianco. Facciamo cuocere a fiamma vivace per qualche minuto, deve evaporare l'alcol. Infatti si sente qui l'alcol, facciamo l'aerosol. L'alcol è evaporato. Aggiungiamo 400 g di pomodori pelati. Mescoliamo. Copriamo e lasciamo cuocere a fiamma media. Se c'è bisogno, aggiungiamo un po' di acqua calda. A metà cottura, giriamo i pezzi. Che profumino che c'è qui in cucina! Ricopriamo e lasciamo cuocere ancora. Nel frattempo, tritiamo il prezzemolo. In totale bastano 40 minuti di cottura. Spegniamo e mettiamo il prezzemolo. Che meraviglia! Ed Ed è è pronto! pronto! E che piatti invitanti! E adesso la prova assaggio! Questo qui lo preparate anche voi. Nel frattempo, vi diciamo noi com'è. Bella. Il mio è ottimo. Buonissimo, buonissimo proprio. Bello saporito. Fantastico questo pollo. Qui ci vuole il vino, vabbè, Daniela va d'acqua, però Per ci vuole la scarpetta. forza. Una meraviglia con questo. Con questo sughetto saporito. Mamma mia. Da favola. Ciao da Dove Ciao da Daniele e al Sud! Ed ecco gli ingredienti! Daniela. 1 chilo di cosce e sovracosce di pollo, 400 g di pomodori pelati, prezzemolo, sedano, carota e cipolla. Alloro, salvia, rosmarino, aglio e peperoncino, olive denocciolate, mezzo bicchiere di vino rosso, sale, pepe, olio extravergine di oliva.